Massimo Bracali, raccontare una partita che sembrava messa bene sul 2-0, poi addirittura sotto per 4-2 e poi alla fine rimonta fino al 4-4 finale contro il Giovinazzo. Mi sembra che in questa partita abbiamo fatto tutto noi, nel bene e nel male. Siamo andati avanti bene, stavamo controllando la partita, poi c'è stato qualche errore individuale, penso al fallo che ci ha dato la simulazione, che magari era anche fallo, però si deve stare più attenti per quando siamo ammoniti, e ho detto anche ai ragazzi non è un problema, nel senso che è chiaro che si deve migliorare anche sotto questi aspetti. Comunque abbiamo preso 2 gol in 4 contro 3 su una ripartenza, non una difesa schierata, che è una cosa un po' assurda, e poi un infortunio a centrocampo, un tiro sul parastinco, quindi errori proprio individuali nostri. Si era compromessa una partita, io fino a quel momento penso dominata per noi, e poi siamo stati bravi a rimetterla in piedi, insomma un po' di fortuna, andata bene. Finale di stagione, mi sembra trasferta a Viareggio nel prossima sfida, tra l'altro Viareggio giocherà nel recupero poi proprio contro il Giovinazzo prima del match con il Castiglione. Sì, andiamo a Viareggio e andiamo contro una squadra in forma, forse la sorpresa del campionato, nel senso che sapevamo che era una squadra forte, ma non credevo fino a questo punto, sta facendo risultati un po' dappertutto. Quindi andiamo là consapevoli della loro forza, ma anche consapevoli della nostra, nel senso che non partiamo sconfitti mai, vogliamo andare là per fare il risultato, è chiaro.